Canto primo. Dante è smarrito in una selva oscura, aspra, che incute paura. Uscito dalla selva va verso un colle che è illuminato alle spalle dal sole che gli fa ben sperare. Ma il tentativo di salita è ostacolato da tre fiere: lonza, leone, lupa, allegorie dei principali vizi degli uomini e forse di Dante stesso. Quando dispera ormai delle sue forze e sta per tornare indietro, appare Virgilio, che sarà sua guida e che gli spiega che molte sono le vittime della lupa, sempre affamata e sempre vogliosa, ed esprime la profezia del veltro, il solo che riuscirà a ricacciarla nell'inferno da dove è venuta, mandata da Lucifero. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir qual era e cosa dura esta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura, tant'è amara che poco è più morte. Ma per trattar del ben che io vi trovai, dirò dell'altre cose che ho scorte. Io non so ben ridir come io v'entrai, tant'era pieno di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi che io fui al piede un colle giunto, là dove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni calle. Allora fu la paura un poco quieta, che nel lago del cor m'era durata la notte che io passai con tanta pietà. E come quei che con lena affannata, uscito fuor del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata, così l'animo mio che ancor fuggiva si volse a retro a rimerar lo passo, che non lasciò giammai anima viva. Poiché hai posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia diserta, sì che il piè fermo sempre era il più basso. Ed ecco, quasi a cominciar dell'erta, una lonza leggera e presta molto, che di pel maculato era coperta. E non mi si partia dinanzi al volto, anzi mi impedia tanto il mio cammino che io fui per ritornar più volte volto. Tempera dal principio del mattino e il sol montava in su con quelle stelle che erano con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle, sì che a sperar m'era cagione di quella fiera alla gaetta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione. Ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone. Questi parea che contro me venisse con la testa alta e con rabbiosa fame, sì che parea che l'aere ne tremasse. Ed una lupa che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza e molte genti fe già viver grame. Questa mi porse tanto di gravezza con la paura che uscia di sua vista che io perdei la speranza dell'altezza. E quale quei che volentieri acquista e giugne il tempo che perderlo face, che in tutti i suoi pensier piange e s'attrista, tal mi fece la bestia senza pace, che venendomi incontro a poco mi ripigneva là dove il sol tace. Mentre ch'io rovinava in basso loco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi costui nel gran diserto, miserere di me, gridai a lui, qual che tu sia od ombra od omo certo. Risposemi, non omo, omo già fui, e i parenti miei furon lombardi, mantoani per la patria ambidue. Nacqui subiuglio ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buon Augusto, nel tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui, e
e cantai di quel giusto figliol d'Anchise che venne di Troia, poiché il superbo Ilion fu combusto. Ma tu, perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dilettoso monte che principio e cagion di tutta gioia? Or sei tu quel Virgilio e quella fonte che spandi di parlarsi largo fiume, risposi io lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti onore e lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercar lo tuo volume. Tu sei lo mio maestro e il mio autore, tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stile che m'ha fatto onore. Vedi la bestia per cui io mi volsi, aiutami da lei, famoso saggio, che ella mi fa tremar le vene e i polsi. A te convien tenere altro viaggio, rispose, poiché lagrimar mi vide, se vuoi campar desto loco selvaggio, che questa bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto lo impedisce che l'uccide. E a natura si malvagia e ria che mai non empie la bremosa voglia e dopo il pasto ha più fame che pria. Molti son gli animali a cui s'ammoglia e più saranno ancora infin che il veltro verrà che la farà morir con doglia. Questi non ciberà terra né peltro ma sapienza, amore e virtute e sua nazion sarà tra feltro e feltro. Di quella umile Italia fia salute per cui morì la Vergine Camilla e Urio Leturno e Niso di Ferute. Questi la caccerà per ogni villa finché l'avrà rimessa nello inferno la onde invidia prima di partirla. Ond'io per lo tuo me penso e discerno che tu mi segui e io sarò tua guida e trarrotti di qui per loco eterno. Ove udirai le disperate grida, vedrai gli antichi spiriti dolenti che la
la seconda morte, ciascun grida. E vederai color che son contenti nel fuoco, perché speran di venire, quando che sia, alle beate genti. Alle quai, poi, se tu vorrai salire, anima fia ciò più di me degna, con lei ti lascerò nel mio partire. Che quello imperador che là su regna, perché io fui ribellante alla sua legge, non vuol che in sua città per me si vegna. In tutte parti impera e qui vi regge, qui ve la sua città e l'alto seggio, o felice colui cui vi elegge. E io a lui, poeta, io ti riccheggio per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò che offugga questo male e peggio, che tu mi meni là, dov'or dicesti, sì che io veggia la porta di San Pietro e color cui tu fai cotanto mesti. Allor si mosse e io gli tenni dietro.